avviciniamo all'inizio della tornata elettorale delle regionali e abbiamo deciso di occuparcene questa sera con Stefano Patuanelli del Movimento 5 Stelle, ben trovato. Buonasera, grazie per l'invito. Pietro Senaldi, condirettore di Libero, collegato con noi. E allora si comincia il 28-29 settembre con Val d'Aosta e Marche, poi si va avanti, segnatevele sul calendario perché ce n'è una a settimana praticamente, però Patuanelli, diciamo, dalla scheda di... Ecco qua, grazie a Sabrina De Carico che ce le riassume tutte, però diciamo, il punto politico della faccenda è che da una parte abbiamo il Schlein che continua a portare avanti un'azione tenacemente unitaria, come la definisce lei, dall'altra ci siete voi che dite nessuna alleanza strutturale, vediamo caso per caso, poi però i casi sono tutti, quindi perché non dichiararla alla fine un'alleanza 5 Stelle, PD, AVS, che tanto poi alla fine è quella su cui ruota tutto quello che fate? Perché ritengo che la discussione poi vada calata sui territori, regione per regione, discutendo di temi, di programmi e non soltanto di nomi, di candidature, di formule chimiche o politiche, di coalizioni. Credo che sia necessario confrontarci tra le forze politiche del campo progressista per trovare le soluzioni migliori, intanto per rispondere alle esigenze dei cittadini, sia nelle regioni dove c'è un candidato uscente del campo progressista che in quelle in cui c'è un candidato di centrodestra e dove dobbiamo provare a vincere nelle regioni in cui oggi non governiamo, ma lo si fa attraverso i programmi e non è detto e non è scontato che in tutte le condizioni... L'intenzione qual è, al di là dello svolgimento? Beh, mi sembra evidente che l'intenzione è quella di trovare dei punti di contatto e di equilibrio tra le forze che compongono il campo progressista, penso ovviamente al Movimento 5 Stelle, Partito Democratico, Alleanza Verdi e Sinistra, queste sono le tre forze principali e chiaramente con queste altre due forze politiche cerchiamo di confrontarci per avere delle risposte da dare ai cittadini, ma partendo dal presupposto che si tenta sempre di stare assieme. In qualche caso è più facile, in qualche caso è più complicato. Quando c'è una giunta uscente, come è successo in Toscana, che ha visto il Movimento 5 Stelle per 5 anni all'opposizione, è chiaro che servono degli elementi di discontinuità, quindi l'elemento di discontinuità non è il candidato in questo caso, ma è un programma nuovo per la Toscana e credo che i punti che abbiamo chiesto e l'impegno formalizzato in Toscana con il grande contributo del Movimento 5 Stelle siano dei punti importanti di nuovo slancio della prossima amministrazione che mi auguro possa essere quella che vince. Non c'è nessun partito del centrodestra che si è consegnato a un altro partito. Ma perché da una parte è dibattito e dall'altra parte sono accordicchi? Non riesco a capire la differenza. No, non sono accordicchi, è un accordo molto importante. Il PD si è consegnato a 5 Stelle. Non è un accordicchio. Beh, però è come dire che Meloni si è consegnata alla Lega in Veneto, però, cioè, che c'entra? Però lì... No, perché la Meloni non si è consegnata alla Lega in Veneto. Direttore, se posso permettermi, non è che, lei sta facendo un quadro abbastanza, come posso dire, comprensibile. Io quello che non riesco a capire è perché quando si descrive questo quadro in un campo politico lo si descrive in un modo, quando si descrive un quadro sostanzialmente identico dall'altra parte è invece un dibattito, una grande crescita democratica è una cosa che va bene. Voglio farla litigare Patuanelli con qualcuno del PD. È giusto il lodo De Caro, cioè fa bene il presidente in pectore a dire io non voglio gli ex presidenti? Io premesso che guardo con grande rispetto tutte le dinamiche all'interno delle altre forze politiche che siano del mio stesso campo che anche del campo avversario, credo che sia abbastanza irrituale che il presidente di regione uscente si candidi a fare il consigliere regionale, dopodiché Michele Emiliano avrà fatto le sue considerazioni e ha ritenuto di mettersi in gioco. Credo sia abbastanza... Il mandato zero, no? Perché ha fatto il mandato zero, però mi sembra abbastanza normale che chi si candida a fare il presidente metta un attimo un'attenzione, cioè sono lecite entrambe le posizioni, è lecito candidarsi? Sì, Michele Emiliano può candidarsi, è lecito che il candidato presidente sottolinei l'irritualità di questa candidatura? Sì, è lecito, poi aspettiamo che il Partito Democratico ci dica come vuole risolvere questa questione. Non entrate nella contesa, non prendete posizione. Insomma, noi abbiamo detto che allora
è abbastanza chiara la storia del rapporto tra il Movimento 5 Stelle e il Partito Democratico in Puglia, perché ricordo che noi abbiamo fatto parte per un periodo della giunta Emiliano e abbiamo deciso poi di uscire da quella giunta. È chiaro che, come un po' dicevo prima per la Toscana, anche in Puglia riteniamo che ci debbano essere delle discontinuità amministrative di proposte che si fanno ai cittadini pugliesi. È chiaro che Michele Emiliano ha una presenza sia fisica che politica piuttosto ingombrante e che quindi insomma, riteniamo che la posizione di De Caro non sia così sbagliata, però guardiamo a questo percorso con rispetto nei confronti di un'altra forza politica. Allora, se ci siamo, diciamo... Non è riuscito a farmi litigare anche no, niente. No, tremendo, proprio non ci sono più i 5 Stelle di una volta, io non lo so. Proprio forse anche per effetto, per distogliere su queste tensioni interne, Patuanelli, il centrodestra ogni tanto attacca molto duramente, ma soprattutto Donzelli ha rifilato un colpo molto duro al presidente del Movimento 5 Stelle, dandogli addirittura dell'antisemita. Vediamo questo passaggio e sentiamo che cosa risponde lei. Criticare le scelte del governo Netanyahu è legittimo e in alcuni casi anche condivisibile. Cosa diversa è attaccare uno Stato, addirittura peggio una popolazione o ancora peggio ancora le persone in base alla loro religione. Abbiamo visto appelli l'ex presidente del Consiglio Conte che chiedeva alla comunità ebraica di dissociarsi in base, quindi come se uno in base alla religione avesse colpe di un governo. Ecco, quello è razzismo, è antisemitismo, è pericoloso. Patuanelli. Io non ho capito cosa c'entri la religione rispetto all'appello che ha fatto il presidente Conte nel chiedere anche a uno dei presidenti della comunità ebraica, tra l'altro, che insomma il presidente della comunità ebraica di Milano non mi sembra che si contraddistingua per dichiarazioni lucide e intelligenti, chiede di dissociarsi dal governo che ha messo in campo un genocidio che va avanti da molti mesi, da più di 2 anni. Cioè questo è il tema, che non c'entra niente la religione. E guardate, io non dico che Netanyahu è un criminale perché è di religione ebraica, potrebbe essere induista, sunnita, sciita, buddista, ateo come me. È un criminale perché sta facendo delle azioni criminali in terra di Gaza. E questo stiamo dicendo e ci auguriamo che ci siano tutte le comunità che si dissocino da questo atteggiamento e lo chiediamo per primi da chi è più vicino al governo di Netanyahu. No? Mi sembra normale chiederlo anche alle comunità ebraiche, dopodiché non mi sembra che sia stato fatto nessun attacco antisemita da parte del presidente Conte nei confronti di nessuno. Posso commentare per 3 secondi molto velocemente il servizio sulla questione del governo, Salvini e dichiarazioni. Sì. Di quel servizio la frase che mi colpisce di più è quando dice che i problemi in questo paese non sono, ma sono gli immigrati, eccetera. Io ricordo che questo è il 4º governo più duraturo della storia della Repubblica Italiana. 4º governo più duraturo, i primi 2 sono 2 governi Berlusconi. Governano in Sicilia, Lombardia, Veneto e nel Lazio, che sono le prime 4 tra le prime 5 regioni come popolazione italiana. Governano in tantissime e da anni. Allora, Salvini crede che quello sia il primo problema? Ma perché non lo sta? Dov'è il blocco navale? Perché non sta facendo niente per risolvere? Perché il governo continua a sottolineare i problemi del paese, il problema di questo paese. Sottolinea i problemi, non c'è la traccia di una soluzione e sono il 4º governo più duraturo della storia della Repubblica Italiana. Piccolo aggiornamento, la nave di Mediterranea è stata sottoposta a fermo amministrativo dal Viminale per aver fatto una disobbedienza civile dopo un salvataggio. Sì, perché avevano dato il porto sicuro a Genova. Esatto. A Genova, cioè stavano passando davanti alla Sicilia e hanno dato il porto sicuro a Genova. L'abbiamo raccontato in diretta, però abbiamo veramente pochissimi secondi. Abbiamo finito il nostro tempo, ringraziamo l'onorevole Patuanelli, Giulia Merlo e Pietro Senaldi per essere stati con noi. Prego.